Non è un... Oh mio Dio, ma tu non meriti di esistere Ma tu non meriti di esistere Cioè, non ce l'ho con voi Ce l'ho con lui Tu non meriti di esistere Perché esisti? Perché esisti? A che cazzo servi? Senza cipolla Cosa? Senza cipolla? Ma me ne devi mettere due di cipolle intere, figlio di puttana Ma quali cazzo di senza cipolla? Ciao!